La Confraternita Madonna della Difesa di Stintino presenta Natale di Poesia e Musica, un evento all'interno del progetto Stintinarte, patrocinato dal Comune di Stintino, dalla Proloco di Stintino, dall'Associazione Culturale Saberbeche e da Undas Edizioni Musicali, con il contributo della Fondazione Sardegna. L'evento di questa sera si inserisce all'interno di un progetto di fusione tra parole e musica e più specificamente tra poesia e musica. La musica sarà quella della grande artista Maria Carta, rivista e rivisitata dal duo Beppe Dettori e Raul Moretti. Il loro lavoro di rivisitazione è contenuto nell'album Incanto Rituale, omaggio a Maria Carta. È una sorta di monografia, un tributo all'artista sarda che ha donato tanto con la sua ricerca all'arte e alla tradizione sarda. La poesia sarà invece curata dal poeta e scrittore Leonardo Maronida, promotore del Festival Internazionale Progetto Ottobre in Poesia, nonché organizzatore e ideatore di progetti e iniziative culturali in tutto il territorio regionale. Seguirete pertanto un reading di poesie e di musica sotto l'albero. Il tutto in questo Natale 2020 avvolto da un clima un po' particolare, con tanti elementi di frustrazione e di dolore, ma che gli artisti presenti questa sera vogliono assolutamente rimuovere per consentire alla gente di vivere in maniera serena la bellezza dell'arte e dell'ispirazione che questa può dare. Oggi viviamo in maniera drammatica questo evento pandemico che ci costringe a vivere le nostre giornate in maniera improvvisa, senza programmazione. Siamo sottoposti ad un evento catastrofico assolutamente, ma siamo sicuri, e anche grazie all'arte, siamo sicuri che supereremo questa fase e riprenderemo a sorridere e a sperare in un futuro migliore. Noi da bambini in paese eravamo i padroni. Vivevamo una libertà favolosa, con diritto di asilo dappertutto. Si poteva entrare nella casa dei Succu, giocare nel cortile dei Ruiu. Gli occhi delle donne ci guardavano e ogni madre sapeva che il figlio era protetto. Mai nessuno ci faceva le voci, perché a noi era dato il comando: chiedere acqua, fuoco, caffè. E chiedevamo senza vergogna. Tutti ci davano pane, tizzoni e fasci di sterpi per accendere il fuoco. Il nostro povero mondo viveva la poesia del bambino che correva le strade, messaggero del bisogno. Ma quando varcava la soglia, ogni gesto brutale spariva. Nessuno di noi doveva sapere di furti e menzogne, né che esiste l'odio e la morte. Ricordo di un giorno di agosto. Il sole bruciava e noi fuggivamo inseguiti per le strade dal bianco fantasma di Samama e Susole. Le donne ci aprivano le porte per riceverci all'ombra. Io mi trovai nel cortile dei Ruiu e vidi per la prima volta il vecchio Gonario Ruiu, seduto in alto su un ballatoio. Stava impassibile lì, la camicia sbottonata, sul collo mostrava una maglia di lanaccia. Aveva una barba ispida e nera. Era un gran vecchio lui e mi gridò: «Vieni qua!» Io salii correndo. Lo vedevo sempre più grande, era un vecchio selvaggio, il suo viso modellato a colpi di sgorbia. Quando fui sotto la tenda di sacco, lui urlò contro Samama e Susole, che batteva alla porta, e i colpi cessarono. Mi carezzò e poi mi indicò un giaciglio. «Dormi». Caddi in un sonno profondo e sognai la tenda che sbatteva con le sue mani vecchie, poggiate su calzoni rattoppati, mani stanche,
stanche di una vita allucinata di miseria. Aveva lottato con quelle mani giorni di fame, mani piene di freddo e con un groviglio di vene che avevano scaldato i suoi figli. Lui ricordava in quel silenzio tutti i gesti di una grigia disperazione. Che avvolgono il tuo canto. Il sogno scende con l'illusione silente. Lo spazio notturno accoglie la tua luce per inventare di nuovo l'universo infinito. Estás mamá soberana de lágrimas imprendada a pedir s'arrughe su che nasce vista lughe es molte in abbandono de umbras in vero sia de Gesù santo de ardore si hacienda consumen di mí disizos prolesser con solo venadas mística colomba che canta per ridi sta tomba pro su corpo
Yolanda, s'anima de gloria. Hay mariposas que se anidan en tu canto. El sueño llega con la ilusión silente. No hay espacio nocturno que no acoja tus luces para inventar de nuevo, sin restricción, el universo infinito. Deo di Ave Maria, chi sei de grazia piena, de grazia senza pena, esa de grazia senza pena, esa corrente, su Deus onnipotente, con te sei stato, pro che t'ha preservato, Immacolata, pro che t'ha preservato.
esa gracia nos done, esa vida, esa morte, esa dichosa sorte, in paradiso, esa dichosa sorte, in paradiso. Ci vuole di più. Ci vuole di più del semplice coraggio. Ci vuole più del semplice coraggio a fare dei propri sogni un mantra e una pagina di vita. Ci vuole più del semplice coraggio a costruire un edificio della bellezza e un villaggio della passione. Ci vuole più del semplice coraggio ad ascoltare le voci della terra e i sospiri dei nostri antenati. Ci vuole più del semplice coraggio ad accettare davvero l'altro come vorremmo che l'altro ci accettasse per quello che siamo. Ci vuole più del semplice coraggio per chiudere gli occhi e sentire la luna e l'eternità nel nostro io più profondo. Ci vuole più del semplice coraggio per capire che l'amore non è assenza di conflitto o di incomprensioni, ma è energia inarrestabile che ogni giorno nella vita degli amanti rinnova lo stupore. Ci vuole più del semplice coraggio per brillare davvero, anziché raccogliere se stessi ai margini. Ci vuole più del semplice coraggio per dire senza aspettative a qualcuno che lo si ama. Ci vuole più del semplice coraggio per dire a quello stesso qualcuno che magari non lo si ama più. Ci vuole più del semplice coraggio per scalare vette di senso e consapevolezza, partendo dalla pianura delle proprie più recondite paure. Ci vuole più del semplice coraggio per affrontare i fantasmi del proprio passato, perdonandoli e liberandoli dalla responsabilità di essere causa dei nostri insuccessi emotivi e pratici. Ci vuole più di tutto ciò. Ci vuole l'amore.
Da bambina m'alzavo prima dell'alba. Sentivo qualcuno presso il camino che muoveva la cenere, ma non c'era nessuno. Uscivo con la cesta dei panni in testa. Facevo il viottolo a piedi per andare al fiume, ai lastroni di pietra, ai lastroni di pietra. Ombre, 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 Nel buio sentivo echi di passi. Erano loro, le ombre. M'accompagnavano dal mondo passato. Allora cantavo a voce delirante. Quante volte veniste fra sassi e rovi a sentire il delirio perduto, a correre dietro al viso infocato di bambina. Ombre, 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 ombre. Voi che sapete la magia di chi nasce, col cuore di chi varca la soglia. Ombre, quando l'attesa intollerabile vi raduna, calate giù al profumo delle stagioni, ai pensieri rinnovati dell'innocenza. Voi correte al canto delle favole antiche, correte al canto delle favole antiche. Passi per noi di spavento, ma voi siete pallide, senza furore di sensi. Ombre fuggite da monti lontanissimi, dalle madri ove state quiete, in albe fantastiche. Voi veniste a me nella notte, perché lo spavento a me levasse dal fondo un urlo contro il dolore del mondo, perché lo spavento a me levasse dal fondo un urlo contro il dolore del mondo. Contro il dolore del mondo, perché lo spavento a me levasse dal fondo un urlo contro il dolore del mondo, perché lo spavento a me levasse dal fondo un urlo contro il dolore del mondo. Oh
nell'alba restava il canto disperato, disperato, disperato. E un amore po saludo besos míos irmenticados cantando risos regalados hoy me dólares en prisiones e a me entendé son lentores de cuyo grito fritos manzanos posticcia troppo lontano ancora bucante in cara prosol besos de ida mía prosol besos de ida mía bada bada dil tada bada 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 dil tada tada tada
Forse. Una delle parole più usate, spesso tradite. Geografia di versanti lungo le ore più attese, dentro una clessidra che scandisce sogni. Forse capire i dubbi significa interrogarlo davvero, Amleto. Forse sorprendersi degli eccessi di una qualche gelosia significa aver paura della propria, senza scivolare per forza nelle trame di un nuovo Otello. Forse abbattere davvero il muro dei pregiudizi significa rinunciare ad una parte del proprio ego. Forse il bisogno di rimanere soli, in urgenza, è in verità il più alto richiamo all'unione, la più forte e nobile richiesta d'amore. Forse prima di eleggere qualcuno a status di qualcosa, bisognerebbe conoscere davvero il vissuto di quella persona, per evitare di credere magari che Frida Kahlo possa davvero essere il simbolo del femminismo. Forse scoprire che Tamara dell'Empicca era davvero un simbolo potrebbe aprire le porte ad una nuova consapevolezza di cosa sia il femminino nell'uomo e il maschile in una donna. Forse dimenticare i desideri e le pulsioni in nome di un sacrificio offerto ad un altare vuoto potrebbe far confondere le idee sul concetto di eroismo e coerenza, scordando cosa fu davvero Giovanna d'Arco. Forse gli amanti non si cercano all'infinito, come asini ottusi che sbattono il muso al muro della pietà o alle pareti della paura da solitudine. Forse chi crede nell'infinito pone già troppi limiti a quell'amore. Forse la luna non ha alcuna voglia di essere cantata, né tantomeno dipinta. Forse le stelle non cadono, ma disegnano traiettorie per cuori impavidi. Forse domani non ti avrò più, perché magari non ti ho mai avuta. Forse nei granelli pallidi di parole, come aversi o darsi, è nascosto il vero inganno. Forse seguendo quelle traiettorie, respirando la luna, tramutando l'infinito in baci, cavalcando il tuo profumo, incastonando le mie parole più belle dentro una goccia d'ambra grande quanto l'ultimo abbraccio che ci siamo dati, superando le chimere del possesso reciproco e sentendo in noi lo spirito di tutti, Otello, Frida, Tamara, Amleto, Giovanna d'Arco, forse quell'infinito avrà fatto pace con le stelle. Forse i cuori irrequieti vivranno della loro natura amandosi liberi. Forse non serviranno più parole un giorno. Ornella. Porgo. Dopo la spiritualità dei canti di Maria Carta, ritorniamo alla memoria storica di comunità paesane. Fidela Stocchino. Fidela tesse, seduta per terra, alto il telaio nel silenzio. Tesse un tappeto giallo, con calici e limoni, viola verdi e puzones, e al centro sasciaes. Una bidda, con grida e grida di bizzinnos, giochi lontani nel sudore del sole, corsa di sogni infuocati, sotto il tubet, qui, dove l'attesa
diventa un fiume di gesti pietrificati. Qui viene Costasciu, testone incolto, sceso dal gelo dei monti e dalle voci del vento. Fidela gli offre un vino caldo e un pane sottile a forma di luna. Quando zia Diona bambini li lavava in Sulabbiolu, Fidela rideva guardando il suo sesso maschio. Avevano lo stesso dente scheggiato, lo stesso fuoco negli occhi, correndo lo stesso fiato. E quando c'era un temporale pieno di tuoni, correvano in soffitta. Lui l'abbracciava ad ogni colpo di tuono. Gli anni passavano con le stagioni e le nebbie e i fiori selvaggi della primavera. Era stata una lenta discesa nei paradisi segreti di questo paese avvolto di tombe e nuraghi. Avevano ballato su Baludundu nelle feste della lunga infanzia, ragazzi sempre uniti. Lei gli ha dato i suoi occhi, una vita fremente soffiata sul viso. Gli ha dato i battiti del suo cuore. Ora lui si sente rozzo di pietre di Supramonte, voce selvaggia di chi parla alle bestie. Lei tesse, donna, nel silenzio, il petto chiuso da un bottone arcaico, simbolo del sesso. Pare sigillata. I giochi finiti. Lui fissa sascias nel tappeto, chiavi di casa pesanti, di quando le porte erano massicce, le strade ciotolate e Sadomo illuminata con la luce a olio. Tace. Ricorda quando erano piccoli, nei lunghi inverni e si facevano caldo, ma teme di dire: Fidela, muoio per te. Tace. Meglio il silenzio di un no di Fidela. In su monte Conare canta dies Filumena, canta notte e die, canta notte e die, canta notte e die. In su monte Conare canta dies Filumena, canta notte e die, canta notte
Capito coltretano che il kende senziassi ferrugai stemboiden la moda deotana la moda deotana sorrigende la moda deotana sorrigende bem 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 se da tende, con mare se da tende, se da tende, con mare se da tende, se da tende, con mare se da tende, se trombina, in una notte manna, in una notte manna, in una notte manna, manna, dei Natale, in una notte manna dei Natale, cantare, Dio non quería te cantare, Dio non quería te cantare, prenda Sora che non tiro, che non tiro, che non tira. Sora che non tira, che non tira, che non tira. Sora che non tiro, che non tiro, che non tiro, che non tiro, che non tiro. Sora che non tiro, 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 che non tiro. Sora che non tiro, che non tiro, che non tiro.
tira, che na tira, che na tiro, sora che na tira, che na tira, che na tiro, sora che na tiro, che na tiro. Incontratevi lungo le rive di un sospiro. Provate a stare fermi, giusto il tempo di un'eternità. Mentre il mondo si perde inseguendo successi che sanno di pietra fredda. Raccogliete ciò che siete dopo aver seminato stelle nei campi del desiderio. Respirate ogni età che avete, che il sangue, si sa, non è liquido che scorre, ma lava che danza. Pensatevi. Non cercate di capire l'amore, lasciate che vi trovi. E lasciateli dove stanno i ricordi. Temperate una matita di luce usando lame di corallo. Arrossite per ogni carezza del mondo, tremando solo di voluttà e mai per l'inadeguatezza. Si dice che c'è un tempo per tutto, è però il tempo che dovrebbe inseguire voi, chiedendovi l'elemosina, non il contrario. Dovevi raccoglierlo, quell'ultimo brandello di aurora. Adesso la strada è bagnata ed è uno specchio per dubbi e profili. Non cercare il tuo lato migliore. Incontra ciò che sei stato prima di perderti nell'oblio delle verità comode. Conta i passi. No, non quelli che hai fatto oggi. E neanche quelli che potresti aver fatto nell'ultimo mese. Conta, se ne sei capace, tutti i passi che hai fatto da quando hai avuto la fortuna di ricevere in dono questo spicchio di assoluto, la vita. Solo allora potrai davvero dire di conoscere te stesso e sarai pronto, forse, per il vero amore. Conta i passi.
quanto è triste lume cori, lo mancammi me marito, pari falsi traditori, 3 anni che la che ho bandito. Chi rendeva le montagne, pali so falsi compagni. Cara mamma mia, non ti lupita cuori, si sto come le montagne, non sto occupati sonori. Si sto come le montagne, non sto occupati sonori. Non l'ascolti, non l'intendi, chi sta voce di dolori, vedi che me manchendi, bene amori, vita e cori. Vedi che me manchendi, bene amori, vita e cori.
Lasciamo a malincuore questo clima incantato di musica e poesia, con un'ultima lettura di Leo e con una dolcissima canzone della tradizione sarda che Beppe ci interpreterà con la sua maestria. Grazie a tutti e buonasera. Dobbiamo ringraziare assolutamente i referenti della confraternita nella persona del presidente Giuseppe Benenati, il presidente della Proloco di Stintino Vincenzo Mura e il presidente dell'associazione Saperbecchi Nico Schiaffino, il sindaco di Stintino per averci permesso di svolgere questa serata al meglio. Grazie, buon proseguimento. In sicurezza, direi. In sicurezza. La signora Ornella Porcu. E posso anche presentare il maestro Leonardo Omaor Onida, il maestro Raul Moretti, e vi saluto e vi faccio tantissimi auguri a tutti di buone feste e buona continuazione di feste in casa, in solidarietà e in allontanamento e in sicurezza. Buone cose a tutti. A Maria e a tutte le donne, soprattutto quelle sarde. Quando osservi una donna e capisci. Quando lasci che si fermi ogni pensiero e le incertezze, metamorfosi dei sensi, mutano in natura e musica. Quando ti chiedi dove abbia imparato, a che età e da chi, a raccogliere i capelli con grazia per farli tenere insieme da un elastico nero e a recuperare senza fretta quegli ultimi ciuffi ribelli che avevano deciso di rimanere fuori dalla coda. Quando i suoi fianchi di madre e miele sono l'universo di tutti gli arcipelaghi possibili. Quando ti è chiaro, mai come prima, il perché sia vero che esistono esseri destinati al sempre e altri, meno evoluti come noi maschi, destinati al forse oggi. Quando scopri che comunque tutto ciò è un privilegio, poter osservare, sentire da esseri incompleti quali siamo, la bellezza che regge il mondo. Quando nella tempesta che sembrava senza fine, lei è capace di vedere la luce del bello, l'aurora di una nuova creatività in quell'orizzonte fatto di risaie. Proprio come quelle del Campidano. Eri un fiore questa mattina e io non voglio che sia più sera. Eri forma perfetta, avvolta nella sabbia sulla quale abbiamo giocato. E io non voglio che sia più domani. Eri occhi, mani curiose e piene di promesse, labbra sapide e gocce di oceano. E io non voglio che sia più inverno.
no posso riposare, amore e coro, pensando a ti ogni momento, noi stesi in tristura prenda e oro ne in dispiacere o pensamento t'assicuro che ti è solo bramo catamo forte t'amo t'amo e t'amo t'assicuro che ti è solo bramo catamo forte t'amo t'amo e t'amo se m'essere possibile d'angelo se spirito invisibile piccavo sa formase furabota e che lui su sole susiste dose formavo un mondo bellissimo protene provo der dispensare cada bene un mondo bellissimo protene provo der dispensare cada bene ocho tristos in delirio e ventos che umbra mi la sane so manzano prego intende a donzicoro amado ai immagines chi formar in vero si dona in suo mondo tanto amore camare tanto esti tanto dolore si dona in suo mondo tanto amore amare tanto e sì tanto dolore t'assicuro che ti è solo bravo catamo forte t'amo e t'amo t'assicuro
t'amo forte, t'amo. T'amo e t'amo. Tanti auguri di buon Natale, di buon inizio, che sia un 2021 più vero. Chiamerei sul proscenio Leonardo Omaronida, Ornella Porcu, grazie a Raul Moretti, e grazie a tutti quelli che hanno lavorato: Federico Cano, Pier Sini, Antonio Solinas e il suo staff, tutti gli sponsor, Fondazione di Sardegna, Comune di Stintino, Proloco di Stintino, Associazione Saperbecche, Undas Edizioni Musicali e tutti voi che ci guardate, spero in tanti. Addio e buonasera.